E' già andato qua? Se fai entrare un quel grosso Sì, se fai un po' pieno Dov'è te lo vuoi tagliare? Qua Tanto qua qua se l'altro Sì, sì Magari un domani veniamo sotto la moto Sì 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 Anche questo è fatto Sì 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 Taglio io questo Tienilo Sì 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 Non è che puoi uno A stare dietro ai tuoi orari Sì Ed ecco passiamo Ti rovi a questa Sì Sennò quando è capitato inizio con la motosega track Ok A posto